Grazie per la visione! Con molto più del previsto. Kitty e io sapevamo doverlo trovare. Seguimo le tracce fino al campo dei banditi. C'era un certo senso di inelutabilità. Ah, sì. Eccole qua. Vuoi giocare? Giocavo. A questo ci penso io. A quanto pare... sono parecchio in gamba. Stiamo facendo un'ingianata per caso. Ok. Chi è il prossimo? Olè! Il gatto ci penso. Avete tutti imparato una lezione. Oh, malapena sudato. Questo è il potere degli stivali. Puzzi di gatto. A questo ci penso io. Preparati! Vengo a prenderti! Va! Oh! Oh! Questo è il potere degli stivali A questo ci penso io Vengo a prenderti Avete tutti imparato una lezione Ne ho per tutti I miei sensi acutissimi Mi permettono di scovare anche la trappola più insidiosa e nascosta Dovevo entrare in quella stanza e salvare Ampi Se fosse riuscito a sorprendere il bandito avrei potuto prendere la chiave Ce n'è uno? No Avrei dovuto nuovamente mostrare le mie abilità nell'oscura arte del mimo Ehi, è quel gatto Ho le traveggole, ho bisogno di riposo Beccato! La ricompensa è mia Il gatto Sarà la mia immaginazione Cosa abbiamo qui? Ci deve essere qualcosa che mi sfugge Forse non ti è chiaro che non esiste nessuno che sia furtivo quanto me nella storia della furtività Ehm, oops Hello! Prendetelo! Ehi, hai giusto Ok, è il mio turno Preparati! Avete tutti imparato una lezione Ok, è il mio turno Qualcun altro vuol farci avanti? Reparati! Non dov'è visto? Non dov'è visto? Non dov'è visto? A questo ci penso io Reparati! Alcuno altro vuol farsi avanti? Amti! Sono venuto a salvarti! Ai! Avreste potuto aver finito? Ok, ora devo andare. È stato un piacere. Ero scampato al pericolo dell'esplosione. Ma c'erano altri pericoli dove aspettarmi. Devo riuscire da qui prima che un'intera miliera. A meno che non ci sia qualcosa di più importante. Il mio nome è Cognissimani. Gatti. Gatti. Gatti! Stavo solo... cercando, Antti. Ma vedo che l'hai già trovato tu. Che cosa avete detto? Ehi, vai gli stupi. Ok, è il mio turno. Avete tutti imparato una lezione. Sto arrivando! A questo ci penso io. Penso a prenderti! Ok, ci siamo. No, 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 no! Devo fare tutto da soli! Ok, aggiu-twin! Vengo a prenderti! Preparati! Ok, iniziamo! Avete tutti imparato una lezione! Chi è il prossimo? Ehi, hai giustiato! A questo ci penso io! Ok, iniziamo! Oh, qualcun altro vuole capire... Guarda il gazzino! Lascia fare a un vero guerriero! A quanto pare... Sopri un gatto! Mai mettere un gatto all'angolo! Vengo a prenderti! Ce ne hai messo di tempo? Posso lasciarti lì, visto che sei così furbo! Ricordami chi si è fatto distrarre da un gomitolo! Ti preferivo quando eri pieno di dinamite, sai? Per il tempo! Di tempo... Di tempo... I diciti... Capito... E un... Per il tempo... Qua! Qua! Qua!